Pani di Pino Adesso mi ha capo, non mi ha cominciato così in questa canzone C'è no, non mi ha fatto il più con il mezzo, però Che stai, ci vuoi lasciare? Ehi, ci vuoi lasciare? Ehi, che vuoi lasciare? Ma quando vai? Ma che bella giornata Ma passiamo, ci vuoi lasciare? Ma che ti fessi? Che ridona ora! Gigi, ma cosa stai? Gigi, ma cosa stai? Gigi, ma cosa stai? Ehi, aia!